cominceranno la rassegna. Quello che non sopporta un nome, non sopporta i vecchi, la loro bava, le loro lamentele, la loro inutilità, peggio ancora quando cercano di rendersi utili, la loro dipendenza, i loro rumori, numerosi e ripetitivi, la loro aneddotica esasperata, la centralità dei loro racconti, il loro disprezzo verso le generazioni successive. Ma non sopporto nemmeno le generazioni successive. Non sopporto i vecchi quando sbraitano e pretendono il posto a sedere in autobus. Non sopporto i giovani, la loro arroganza, la loro ostentazione di forza e gioventù. La prosopopea dell'invincibilità eroica dei giovani è patetica. Non sopporto i giovani impertinenti che non lasciano il posto ai vecchi in autobus. Non sopporto i teppisti, le loro risate improvvise, scosciate ed inutili. Il loro disprezzo verso il prossimo diverso. Ancora più insopportabili sono i giovani buoni, generosi e impegnati. Tutto volontariato e preghiera. Tanta educazione e tanta morte. Nei loro cuori e nella loro testa. Non sopporto i bambini capricciosi ed autoreferenziali, i loro genitori ossessivi e referenziali solo verso i bambini. Non sopporto i bambini che urlano e che piangono. E quelli silenziosi mi inquietano, dunque non li sopporto. Non sopporto i lavoratori e i disoccupati e l'ostentazione mellifla e spregiudicata della loro sfortuna divina. Che divina non è, soltanto mancanza di impegno. Ma come sopportare poi quelli tutti dediti alla lotta, alla rivendicazione, al comizio facile con il sudore diffuso sotto l'ascella? Impossibile sopportarli. Non sopporto i manager, non c'è bisogno nemmeno di spiegare il perché. Non sopporto i piccolo borghesi, chiusi a guscio nel loro mondo stronzo. Alla guida della loro vita, la paura. La paura di tutto quello che non rientra in quel piccolo guscio. Quindi snob, senza nemmeno conoscere il significato della parola. Non sopporto i fidanzati, poiché ingombrano. Non sopporto le fidanzate, poiché intervengono. Non sopporto quelli di ampie vedute, tolleranti e spregiudicati. Sempre perfetti, sempre precisi, sempre ineccepibili, tutto consentito, tranne l'omicidio. Li critichi e loro ti ringraziano della critica. Li disprezzi e loro ti ringraziano bonariamente. Insomma, mettono in difficoltà perché boicottano la cattiveria. Dunque sono insopportabili. Non sopporti i soprannomi, gli indecisi, i non fumatori, lo smog e la che buona. I rappresentanti di commercio, la pizza al taglio, i
convenevo. I cornetti con la cioccolata, i falò, gli agenti di cambio, i parati a fiori. Il commercio è equo e solidale. Gli ambientalisti, il senso civico, i gatti, i topi, le bevande analcoliche, le citofonate inaspettate, le telefonate lunghe, coloro che dicono che un bicchiere di vino al giorno fa bene, coloro che fingono di aver dimenticato il tuo nome, coloro che per difendersi dicono di essere dei professionisti, i compagni di scuola che incontri dopo 30 anni e ti chiamano per cognome, gli anziani che non perdono mai l'occasione per ricordarti che loro hanno fatto la resistenza, i figli sprovvisti che non hanno nulla da fare e decidono di aprire una galleria d'arte, gli ex comunisti che perdono la testa per la musica brasiliana, gli intriganti che dicono oh, che bello, i modaioli che dicono figata il derivato, gli sdorsinati che dicono bellino, carino, stupendo, gli ecumenici che dicono tutti amore, certe bellezze che dicono ti adoro, i fortunati che scavano l'orecchio, le cravatte, i biondi, i bassi, i troppo alti, il bollino blu, le assicurazioni, le autostrade, gli artisti di strada, gli artisti distratti, tutti i circensi, i registi, tutti gli attori, tutte le attrici, gli scrittori bogliosi e seriosi, gli inglesismi, i francesismi, le vacanze organizzate, coloro che non fanno le vacanze se non sono organizzate, coloro che non fanno le vacanze sono viaggiatori, il nirvana, i cocainomani, gli eroinomani, i non sopporto i Rotary Club, i Lion Club, la ricerca della felicità, la felicità, insomma non sopporto niente e nessuno, non sopporto neanche me stesso, soprattutto me stesso. Solo una cosa sopporto, la sfumatura. Quella che è la scheda descrittiva.